Musica Musica Contrada San Martino Gran preore Gentil signora Cristiana Moretti Capitano Davide Varone al primo anno di regenza Castellana Gentil signora Francesca Genoni Scudiero Daniele Cerani Contrada Sant'Ambrogio Gran preore Ermenegildo Pizzo Capitano Mattia Landi al primo anno di regenza Castellana Gentil signora Francesca Piazza Scudiero Alessandro Ortica Contrada La Flora Gran preore Fabio Molla Capitano Antonio Primerano al terzo anno di regenza Castellana Gentil signora Federica Caneva Scudiero Scudiero Francesco Bonito Contrada San Bernardino Gran preore Alessandro Moroni Capitano Ermenegildo Lilli al secondo anno di regenza Castellana Gentil signora Simbi Avanti Scudiero Riccardo Colombo Contrada San Magno Gran preore Giuseppe Scarpa Capitano Giacomo Giacomo Albertalli al quarto anno di regenza Castellana Gentil signora Ermenegildo Lilli Scudiero Diego Molaschi Scudiero Scudiero Legnarello Gran preore Roberto Guidi Capitano Stefano Caprai al quarto anno di regenza Castellana Gentil signora Francesca Pandera Scudiero Federico Gieti Giacomo Contrada Santerasmo Gran preore Marco Deliso Capitano Matteo Garegnani al quinto anno di regenza non consecutiva Castellana Gentil signora Vigliela Mazzucco Scudiero Marco Banti Contrada San Domenico Gran preore Vincenzo Saitta Saramitri Capitano Moreno Giusti al primo anno di regenza Castellana Gentil signora Debo La Pagliana Scudiero Cristian Fernandez La Pagliana La Paglia El fondament le contrade, le reggense, i capitani, fiori e grandame la stellana ii sera a stellana il capitano e Friore Friore Castellana Friore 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 Tutti ispirati davanti al figura centrale e alle autorità, tra poco ci sarà la prestazione delle contrarie. Ancora la vampara, un bellino italiano che a me fa venire sempre i bimbi, ce l'ascoltiamo. Ancora la vampara, un bellino italiano che a me fa venire. Ancora la vampara, un bellino italiano che a me fa venire. E tutte le autorità civili e militari presentano.